Vasco Rossi contro il Sud e i meridionali? Il rocker ha deciso di prendere la palla al balzo in una lunga intervista dire la sua su una leggenda che tutti ormai conoscono da anni e che si è addirittura tramandata da una generazione all'altra. . Da anni si dice che Vasco Rossi all'epoca di un concerto al Sud abbia rilanciato, vado al Sud perché ogni tanto al cesso bisogna pure andarci, la voce è passata prima da una bocca all'altra e in questi ultimi anni è arrivata anche sui social dove coloro che non amano molto il rocker la usano come pretesto per spiegare stesso il fatto che non ci siano molte date al Sud e non solo. Sulla questione è tornato proprio Vasco Rossi che, a differenza di quanto si dice, ha scelto proprio il Meridione e, in particolare, la Puglia, per passare le sue vacanze. Proprio nelle scorse settimane abbiamo documentato con video e foto l'incontro dell'artista con i fan al mare, a Castellaneta Marina, senza tirarsi indietro e senza alcun pregiudizio. La spiegazione di Vasco Rossi.Nell'apostrofo intervista alla Nuova Sardegna, Vasco Rossi ha lanciato qualche dettaglio sul suo prossimo tour annunciando anche alcune date che lo porteranno in Sardegna, e ha parlato della rovente questione dei suoi attriti con il Sud. In particolare, Rossi ha rivelato, se allora fossero esistiti i social avremmo risolto prima la cosa e ci saremmo chiariti. Una leggenda metropolitana ha circolato per anni, si era diffusa al Sud ed era arrivata addirittura in Sardegna. Una cosa da non credersi, una vera e propria bufala, falsa e infondata, generatasi da sola. Non è la prima volta che Vasco Rossi ha smentito la cosa che ha etichettato come una fake news, un malinteso, un'intervista che avrebbe rilasciato e che in realtà lui etichetta come una bugia studiata ad arte solo da chi non lo ama e vorrebbe danneggiarlo. Chi lo conosce sa bene la verità e i suoi fan sicuramente non lo hanno abbandonato, anzi, come avrei potuto disprezzare il Sud che mi ha sempre accolto con tanto affetto. . Grazie per il like! . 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